5 2 1 vai stai sinistro a destra 4 vai 20 frena destra per ritarda a sinistra 3 vai 70 ritarda a destra 5 lunga lunga al rosso diventa 3 meno gira e diventa 5 lunga lunga vai in sinistra 4 vai 50 sinistri destra 3 tieni in ritarda a sinistra 3 tieni in destra 3 vai occhio sconnesso a 70 a rail frena per tornante sinistro bravo in destra 5 vai bravo e al rosso frena per destra 3 tieni in sinistra 3 tieni in destra 3 in sinistra 2 apri vai e affinerai la ritarda a destra 2 lunga tieni in ritardo a sinistra 4 tieni in destra 4 tieni in sinistra 4 meno vai 20 destri per sinistra 4 e 20 di frena a sinistra per alleo spiazzi a destra 5 lunga vai 5 lunga vai e la eccola e al rail destra 5 occhio sconnessa 50 sinistri a rail frena per tornante destro sale in bravo sinistra 5 vai 20 ritarda a rosso sinistra 3 vai 20 sinistri 20 sinistri in destra 4 tieni in ritardo a sinistra 4 lunga lunga 4 lunga lunga in ritardo a destra 4 meno vai eccola 20 al cipresso frena per tornante sinistro 50 sinistra 5 sinistra 5 al rail frena per tornante destro 20 sinistri destra 5 vai si entra nello sconnesso e al rail sinistra 5 vai 20 al cipresso sinistra 3 tieni occhio sconnessa in frena destra e sinistra per attento destra 2 vai 20 bravo destra 5 lunga lunga 70 all'antenna attento sinistra 4 vai 20 al cartello frena per sinistra 4 vai 20 stai destro per sinistra 3 meno tieni secca in destra 4 e al rail sinistra 5 tieni in destra 4 frena in sinistra 3 diventa meno al palo frena e subito a destra 3 vai in destra 3 tieni e frena per sinistra 3 meno tieni in destra 3 vai 50 al muro frena destra 4 in attento sinistra 2 tieni e subito destra 2 apre 2 tieni e subito destra 2 apre in destra 3 vai 50 bravo al cancello sinistra 2 vai 2 vai è lassù e allo spiazzo sinistra 3 vai in 3 vai in sinistra 4 vai 20 a rail frena per sinistra 3 frena e subito a ritardo destra 2 vai occhio interno 2 vai occhio interno in frena destra per sinistra 3 meno in destra 3 tieni occhio sconnessa e al rail sinistra 3 vai occhio sconnessa anche questa 20 all'albero frena sinistra in destra 4 lunga lunga 20 all'albero frena per sinistra 2 meno meno 2 meno meno in ritardo al cartello destra 3 tieni in sinistra 3 vai 20 al cartello frena per sinistra 2 meno tieni 2 meno tieni in subito occhio ritardo destra 3 meno vai occhio sporca in frena destra per sinistra 2 meno gira tieni alla legna 2 meno gira tieni alla legna in destra 4 vai 70 attento dosso e frena destra sconnessa per ritardo alla fontana destra 3 tieni eccola e al rail frena sinistra per sinistra 3 tieni in destra 4 tieni e frena per subito occhio sinistra 2 tieni eccola in ritardo a destra 2 apri vai 70 destri alla legna sta in sinistro e frena per destra 3 tieni 3 tieni in sinistra 3 vai 20 frena al rail per sinistra 2 tieni in destra 4 tieni e frena e subito sinistra 3 meno tieni in destra 3 meno tieni 2 tempi chiude il secondo chiude il secondo 20 via allo spiazzo lassù sinistra 3 meno tieni in destra 3 50 destri allo spiazzo ritardo sinistra 4 lunga lunga occhio sconnessa 20 destri alla rete sinistra 4 meno vai 70 alla rail frena per tornante sinistro 4 meno vai 70 a rail frena occhio per tornante sinistro no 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 Armando in destra 2 tieni in sinistra 3 tieni tutto per subito tornante destro sporco 70 sinistri e frena destra per subito tornante sinistro apre frena destra per subito tornante sinistro apre eccolo in destra 5 sporco sporco in destra 5 sinistra 5 lunga 50 affinerà il frena per tornante destro 50 sinistri in destra 5 e attento sinistra 4 vai 50 destri 4 vai 50 destri a rail frena attento sinistra 3 occhio sporchissima in sinistra 4 vai 4 vai in ritardo destra 4 vai 20 al muro frena è molto sporca destra e sinistra e subito frena per destra 3 vai eccola 3 vai 20 sinistra 5 lunga lunga e frena sinistra per ritardo destra 3 meno tieni 5 lunga lunga e 3 meno tieni e sinistra 4 lunga lunga e attenta allo spiazzo frena per sinistra 2 scende e fine 2 scende e fine bravo buono armando di buono mi sa che c'è partita sulla destra è andato lì e è andato sul poggio 2 scende 2 scende 2 scende